10 sinistra 5 sinistra 5 tornantino sinistro e tornantino destro 50 50 testa 4 rotta in dietro sinistra 1 sale ok 50 tornantino destro segue destra sinistra 3 destra sinistra 3 80 sinistra 1 80 80 destra 1 80 destra 3 ponte non tagliare in sinistra 2 in destra 1 segue sinistra 4 segue sinistra 4 in sinistra 4 piano sinistra 4 piano sinistra 3 80 destra 4 200 chicane strette in destra sinistro specchietto qua segue segue destra 3 e sinistra 3 piano per destra 3 aper in sinistra 3 sinistra 3 per destra 3 in sinistra 2 sinistra 2 no scusa per sinistra 4 80 sinistra 5 in destra 2 in sinistra 2 in sinistra 2 sinistra 2 per scicane segue in sinistra 3 in sinistra 3 in sinistra 3 per sinistra 4 80 sinistra 3 veloce sinistra 3 lunga 80 80 centro destro in via sinistra 3 lunga per destra 4 due tempi destra 4 dei tempi in sinistra 3 due tempi sinistra 3 due tempi per destra 5 in destra 3 piano destra 3 piano per sinistra 3 sinistra 3 accendo sinistro in via destra 3 buca e sinistra 2 palla palla e palla 80 destra 5 lunga in accendo sinistro in via destra 2 piano ponte destra 2 piano ponte segue sinistra 3 segue sinistra 3 80 sinistra 4 piano in destra 3 scivola in destra 3 scivola in sinistra 2 paletti dai paletti per destra 4 in sinistra 4 lunga sinistra 4 lunga per destra 5 chiude chiude destra 3 piano destra 5 chiude destra 3 piano scendiamo eh scendiamo la stoppa delle scuole segui sinistra 2 dai sinistra 2 fare allo schifo ok ok dai per sinistra 4 piano oddio sinistra 4 piano per destra 5 piano in scivola a sinistra tanto segue destra 2 apre scivola in accendo sinistro in destra 3 per sinistra 3 per sinistra 3 in sinistra 3 in sinistra 3 accendo sinistro in destra 3 acqua segue sinistra 4 piano in destra 2 piano sporca destra 2 piano sporca sinistra 5 chiude chiude in destra 4 piano acqua per sinistra 4 e destra 5 in sinistra destra 4 piano sinistra destra 4 piano 50 sinistra 5 4 chiude chiude scusa santo quasi non mi ascolerai io 2 piano ok 80 destra 2 piano al ponte per sinistra 5 veloce alla cabina sinistra 5 in sinistra 3 sinistra 3 e destra 3 gira acqua l'uscito destra 3 acqua l'uscito segue sinistra 4 chiude chiude sinistra 4 chiude chiude segue destra 5 segue destra 5 e sinistra 3 e gira sinistra 3 e gira 50 50 destra 3 in destra 3 scivola destra 3 in destra 3 scivola segue sinistra 3 per sinistra 3 e sinistra 4 piano lunga sinistra 4 piano lunga e destra 3 sporca sinistra 3 sporca segue sinistra 3 per destra 4 a ponte sporchissima destra 4 a ponte sporca 80 destra 3 porta alla stradina segue sinistra 2 sporca sinistra 2 sporca e destra 2 ben caro ben caro ben caro e va bene dai ben caro abbiamo già qui tolta 3